Allora, guarda, avvicinati un pochettino a me, per favore. Perfetto, stai così. Allora, andiamo a sentire un secondo, ti vado a manipolare la zona questa qui alta, perfetto. Ok, boh, perfetto. Rilassa, rilassa qui, un secondo. Esattamente, un bel respiro. Esatto, ok. Vado anche all'altra parte, cerco di liberarti quest'altra zona. Molto bene, rilascia, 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 un bel respiro. Eccolo là, perfetto. Come va? Morbido? Mm?